Se la stagione del Teatro Stabile del Veneto, annunciata come stellare quando il Covid-19 ancora non lo conosceva nessuno, aveva preso a simbolo l'immagine di un astronauta nel cinquantenario dello sbarco sulla Luna, autentica icona della modernità del XX secolo, la rimodulazione provocata dall'emergenza coronavirus la farà proseguire attraverso un'icona della modernità del XXI secolo, Internet. La riorganizzazione del cartellone annunciata dal presidente Giampiero Beltotto, naturalmente online, è stata prontamente ribattezzata Una stagione sul sofà. Dai video integrali di spettacoli teatrali alle fiabe e racconti per le famiglie connesse, dall'ora d'aria in diretta Facebook con il laboratorio teatrale, all'aperitivo letterario con le videoletture di grandi romanzi e i podcast dei sonetti di Shakespeare, il primo cartellone digitale del Teatro Stabile del Veneto dimostra che, seppur provvisoriamente chiusi al mondo con il corpo per la sospensione degli spettacoli nei teatri, possiamo non esserlo con i pensieri attraverso un proficuo utilizzo della tecnologia. Secondo l'assessore regionale alla cultura Cristiano Corazzari, con questo palinsesto digitale il Teatro Stabile del Veneto alza un sipario virtuale su di una proposta culturale che, pur uscendo dai canoni abituali, mantiene intatta la sua qualità.